Non all'altezza delle aspettative, il big match di Serie D tra Cireale e ACR Messina, finito sul risultato di 0-1 con la rete firmata da Dessi. Gli uomini di Novelli portano a casa una vittoria importantissima che li consolida ancora di più in vetta alla classifica a quota 43 e a più 4 dalla seconda. La Cireale di Fabio De Sanzo, arrivato sulla panchina granata in settimana, alla luce della prestazione di oggi ha ancora tanto su cui lavorare. La prima azione del match arriva da parte degli ospiti al 14esimo con Arcidiacono che tenta il tiro dai 30 metri ma il pallone arriva in curva. I Granato un minuto dopo sembrano costruire bene l'azione, Buffa allunga sulla sinistra per Savanarola che angola bene e crossa a basso, ma Caruso intercetta e blocca la palla. Al 26esimo occasione per il Messina con Addessi che dà limite e con il sinistro calcia, ma Zini in difficoltà si distende e mette in corner. Al 38esimo la sfortuna vieta il vantaggio agli ospiti su calcio d'angolo di Aliperta, vi scomi erroneamente e colpisce verso la sua stessa porta, prendendo la traversa, ma la difesa Granata spazza subito. Al 46esimo ancora occasione per il Messina con Foggia che allunga per Arcidiacono, lui per Aliperta che calcia di incrociare con il mancino e la palla esce di pochissimo. La prima frazione di gioco termina quindi sullo 0-0, Ma in avvio di ripresa, al 52esimo, il Messina si porta in vantaggio con la rete di Addessi che sprutta un corner di Aliperta e l'impatto di Sabatino. Al 61esimo ospiti vicini al raddoppio, sempre con Addessi che è servito da buona posizione da Aliperta, ma viene intercettato da Orlando con il corpo. Al 71esimo l'omasto di testa per Foggia che serve Cretella, ma che solo in aria calcia sbagliando clamorosamente. All'81esimo arriva forse l'unica occasione per la Cireale, Savanarola su punizione per Viscomi che però sfiora il palo. Arriva poi il triplice fischio, a Cireale e a CR Messina termina 0-1 e Granata hanno perso l'occasione di riagguantare il secondo posto del Gelbison, mentre proprio con la squadra campana la CR Messina allunga le distanze.